Ragazzi, tutti al bagno. Ancora. Sono certo il Covid, questo sci, guarda. Tutti insieme. Come vivere. Viperissime. Allora, grazie a tutti per essere grazie. Il problema è che questa è una serata di poesia disgustista, quindi signore, loro già sanno, ma le signore lì non sanno. Ma non è posto. Signore, che siete tutte italiane? Sì. Mannaggia. No, pensavo qualche cosa. Norvegese, inglese, no, tutte italiane. Francesi, belle, bionde italiane. Complimenti, signore. Allora, iniziamo questa serata di poesia disgustista. Non so come, perché nessuno vuole iniziare. Chi inizia? Ci sono vari poeti qui che declameranno poesie. Più brutte o meno brutte, grazie. Più brutte che meno brutte, quindi più brutte. Potrei iniziare io, ma non gliela faccio. Quindi, sinceramente, io vorrei che qualcuno aprisse la serata. Signore, se voi avete... Poesie disgustissime. Sì, è un poema che però deve essere originale, quello che chiediamo a tutti gli ospiti discussisti stasera è che il testo sia assolutamente originale, cioè non copia e paste, copia e impasta. Cioè, è diventata inglese proprio, copia e impasta. Originale. Quindi chi inizia? Andrea, Stefano, chi inizia? Silvia. Silvia. Bene che ha fatto teatro. Però bisogna di 3 minuti perché c'ho una cosa. Ho bisogno di 3 minuti. Preparati a casa. Per andare al bagno. E quando Silvia dice 3 minuti è mezz'ora. Ma dove io abbia una ragione? Giovane, bello e alto, no? Se ricominci a tuo padre, ma se lo ricominci. Se non vuole essere fotografato, esca adesso. Chi non vuole diventare virale, esca adesso. Io non voglio essere dove ci muovi. C'ho ancora le fotografie sulla taverna mia. Vostre, lui ha quelle di Kitas. Stai ancora col panzerotto nel naso.
se lo tira. No, è pazzesco, no, le parole ma brava! Claudio ha messo molto, ruoto del vento, come se assistente, ruoto del vento, vuoto, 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 vuoto nel vento, vuoto, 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 dai, e si ruota, vuoto. Cuoque, cuoque di serie, attenzione, iniziamo la pelata disgustista. Sulle mani! È uno scherzo, ragazzi. Il gustismo è questo. Poi dopo, magari i maestri fondatori, quelli presenti, i magistri, per favore potrebbero anche spiegare poi la quindi lei, Claudio dovrebbe spiegare. Sono le dati disgustiste. Trattori, biciclette, motorette, macchine, camioncini e fiorini, macchinoni, furgoni, dobloni, ci avete rotto i coglioni. E tra rotelle e paraurti ci stanno veramente tutti. E tra roterre nel cemento siamo tutti in movimento. Evita, sto distratto de pedone, so finito in fondo allo stradone, spigne spigne l'inglesina tra i fumi del benzina, te strombrazza il torpedone mentre fischia il pizzardone, al monopattino impazzito che seppure refardito, che se scronta con l'avetto per in cima al vicoletto. Per sta strada c'è l'inferno, meglio stasse bello fermo a guardare sto formicaio, prima che mi piglia un guaio. Bravo! Hai rovinato la musica! Dobbiamo presentare il prossimo! Ah, il prossimo! Qua! Vai, Stefano, vai! Allora, dicono, vabbè, si baracca e burattini! Comunque Silvia e Enrico sono stati stupendi, facciamo una bravi, ma basta! Bravi, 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 Andrea Evangelisti, poeta! Sì, la maschera! No, no, rimetti la maschera! Scopriti! No, è meglio senza! Rimettiti quella da subito! Recita di spalle! Recita quello che cazzo gli pare! Andrea Evangelisti! Thank you.
voce. Via davanti. Davanti. Più davanti. Vieni dove ne parti. Allora, visto che abbiamo parlato del traffico prima con Silviusca, anche questa parla, racconta, diciamo, della mia giornata tipo che mi reco in ufficio a lavoro. Ti intitolava in ufficio. Con la mia borsetta da frocio, io tutte le mattine vado in ufficio, in bocca il raccordo, rischiando la pelle con una Clio a GPL. Entrata a Belpoggio, Borgata Fidene, mezz'ora di fila, se tutto va bene. Poi 10 km da percorrere in prima, destinazione Via di Cortina. Conquisto la rampa, ne supero tanti, ma un muro di macchine mi si para davanti. Andare al lavoro è sempre più dura, c'è una fila mostruosa che mette paura. Una noia sottile me se sta a portar via, ne approfitto per scrivere un'altra poesia. Chissà quando arrivo, chissà che ore sono, qui è la fine del mondo, l'arma che do. Procedo nel traffico a passo di muro, non sono ancora arrivato e ne ero deciso. Una mano mi gratto, con l'altra mi scaccolo, da sotto mi escono le morroie a grappolo. Poi uscita al raccordo, metto la freccia, con i coglioni ci ho fatto la treccia. La manovra rischiosa, tiro fuori il manico, ho le convulsioni, attacchi di panico. Allora scureggio senza pietà, trasformo la macchina in una camera a gas. Annuso impazzito quest'aria malata e mi fa subito effetto, ne do una calmata. Riprendo il controllo, ormai ce l'ho fatta, refumi un po' che già vedo la ditta. Sono pronto a tutto, sotto a chi tocca cerco parcheggio con la bava alla bocca. Arrivo sudato, l'ascella bagnata, pronto a iniziare una nuova giornata. Ho rischiato la vita per arrivare fin qui, ora aspetto le 5, l'ora di uscire. Ha fatto venire l'angoscia. Ne potrei leggere altre, ma sono... Vabbè, ne leggo un'altra. Una! Ma che? No. Guarda bene, stai attento alla scena. Luigi, diciamo, purtroppo parla del problema di una ragazza che ho scontrato, ma senza offesa, insomma, che c'è. Te puzza valido. Pensavo che era l'altra. Amore mio, quanto sei bella. Peccato che tieni la fiatella. Lo so che fartelo notare pare brutto, ma mi hai ammazzato il cane come brutto. Io non so cosa nascondi in quella splendida boccuccia, ma bevendo il tuo mojito hai squagliato la camicia. Adesso tanta gente con l'alito pesante, ma tu quando sbadigli si appassiscono le piante. C'è l'alito vedente, c'è l'alito marrone, non te posso star vicino, sei peggio del barbone. Eppure sto con te e questo è vero amore. Ma che profumo hai messo? Che usi? Porto io? Sei proprio una cagnocca, ma appena dici due parole ti spunta un sorcio in bocca. Ancora mi ricordo il primo bacio che mi hai dato, ho sentito una gran puzza, mi sono messo in scorreggiato. Ancora non è una bocca, per me è un teletano. Ma che cazzo le mani, che la spesa verano? E quando siamo soli io e te dentro una stanza sento una presenza, c'è il poltergeist dentro la panza. Vatti dentro, amore mio, e prima che i sensi o perda vi consiglio di fare i gargarismi con la merda. No! Fate vedere, vada allo specialista, anche se più che un dottore ne serve l'esorcista. Flavio! Chi viene? Ma quello che faceva No,
ciao, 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 in giro è pieno, devo declamare, non mi presento, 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 io gradirei non essere riconosciuto. Quindi ho tutto un travestimento. Allora, se tutti siamo pronti, questo è Hermeticus. Io fino a poche ore fa stavo tranquillamente zoppicando a Tenerife, sono tornato apposta per recitarmi queste cose, mi fate venire male, se no c'è pure. Che volete? Quadernino anni 70 originale della zia o poesia sull'amore? Quello degli anni 70. Nel 67, quindi un po' prima degli anni 70, Don Baghi cantava l'immensità, per me che sono nullità nell'immensità. Per me che sono nullità nell'immensità, sì, fermo nel traffico, ricordo questa cosa. Per me che sono nullità nell'immensità nelle foto degli amici, per me che sono nullità nell'immensità leggio con la polenta, ci stava credo. Per me che sono nullità nell'immensità artina a fare il ripieno. Per me che sono nullità nell'immensità autologia del non capirci nulla. Per me che sono nullità nell'immensità lebano che salta in aria. Per me che sono nullità nell'immensità angolo che mi fa due palle così. Per me che sono nullità nell'immensità anfo respiro tutti i giorni. Per me che sono nullità nell'immensità sa gran contribuente. Per me che sono nullità nell'immensità bellina, manco quella per due. Per me che sono nullità nell'immensità tavola da stiro. Per me che sono nullità nell'immensità tazza lascio il segno. Per me che sono nullità nell'immensità fo vado a riposare. Per me che sono nullità nell'immensità sidermia a riposare anche di più. Allora, io non saprei chi è il prossimo. Vi faccio una premessa. Sono tornato una settimana prima da Tenerife per venire a recitare stata una, me ne fai fare. No, no, per fare due mesi. Io me levo dal ricoglione e Hermeticus Voodoo pazzo. Datosi che un tema sempre in voga è la pazzia, che prima o poi in questo mondo ci si porta via, volevo scrivere una poesia sul pazzo, però ho pensato che la sua rima c'ha un brutto andazzo. Vabbè, allora cambio la parola e uso matto, tanto vuol dire lo stesso, c'è un suono un po' più adatto. Certo però che il pazzo stava meglio, ma uso matto, sì, se no mi sbaglio. Ogni volta che ricompio gli anni, mi viene naturale ricontare i danni che accumulo da sempre in questo lazzo, compiendo azioni e scelte un po' del... Matto! Ho premesso! La sera che torno stanco dal lavoro, che non t'avvicinà se non t'accoro, mi butto a rimuginare sopra il materasso su tutta quanta sta vita del matto! Per Dio! A partire dal traffico, lo smog, la voragine, il vigile, ma chi l'ha battezzata mobilità sostenibile? Poi incontri il vecchietto che vive nel palazzo, arriva e guarda con quella faccia da matto! Matto! Devo ricominciare? No. E poi, mica che la giornata è finita qua, c'è sta ancora una pila di bollette da pagare.
e la tassa nuova che si sono inventati, so paonazzo di tutta sta robaccia, non ci capisco un matto. Poi se leggo le notizie che arrivano dal mondo, davvero non mi riesce a nessuno. Sarebbe bello, penso, lasciare sta terra sopra un razzo e vivere su un pianeta dove non c'è stato a fare un cazzo! Matto! Ci ho provato, ho fatto una domanda, sono andato al ministero, da quello che comanda, ma hanno risposto, dove andare? Ma che sei matto, ormai stai qua, attacca dal cazzo! Allora, questa era scritta sull'aereo mentre tornavo una settimana prima da Tenerife per recitare queste cazzate. In realtà non è proprio una poesia, sono pensieri così un po' di libertà. Alcuni sono miei, altri forse no, ma sono reminiscenze di gioventù, d'altra parte qua è degli anni 70. Scavo una buca e scavo e continuo a scavare sempre di più, sempre più giù. Questa poesia non fa ridere, ma è molto profonda. Specchio, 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 specchio. Questa poesia non fa ridere, ma... Fa riflettere. Palla, pallone, palletta da tennis, palletta magica, super santo, super tele. Non so voi, ma a me sta poesia mi rimbalza. Miau, bau, mu, be, finalmente dei versi, non in rima. Vabbè, vorrei andare, ma non so dove, probabilmente me la dà fanculo. Ciao, ciao. Siamo io. Bravissimo Fabio. E adesso chi va on stage? Chi ci mangiamo? Stavo riflettendo che ma che pesci un sacco di anni fa o comunque anche oggi sono cazzate come allora. Ma io sparerei subito una d'amore, visto che è pieno di donne. Sì, dai. Io ti amo, ma... Tu sei insaziabile, sei perversa, sei sessualmente un po' diversa, sei erotica, mi fai impazzire, ti desidero da morire. Quando ti guardo mi batte il cuore, non vedo l'ora di fare l'amore. Sei un po' silenziosa, un po' freddina, ma non importa, sei la mia bambolina. Hai gli occhi sempre sbarrati, amore, sembri finta e non hai odore, anzi, puzzi un po' di gomma, sei strana, vediamoci questa settimana, stai sempre con la bocca spalancata, non respiri, sei inanimata, non hai neanche tante forme, stai lì, sembri una che dorme, lo sai che c'è, non ti amo più, prendo lo spillo e boom! Siete intenditori, allora continuo con l'amore. Questa è una poesia dedicata a tutte le donne, ma ad una in particolare, si chiama Uga Arcipalda. Ti adoro, anche se emani il più cattivo odore di una bussola. Sei fantastica con quei tre occhi azzurri. Hai un alito così forte che te usa i talebani come contraerea. Non importa se hai la testa troppo grande rispetto al corpo, i tuoi capelli li capovolgo e li vendo come piscine. Qualche malelingua dice che sei meno fine di un ergastolano. Normalmente in mezzo alle tue dita dei piedi ci fanno i nidi le blatte. I
tuoi capelli sono così belli che le usa l'idraulico per aggiustare i rubinetti. Ed anche se hai le braccia un po' troppo lunghe, le mani prensili, palmate e il becco non fa niente. Diciamo la verità, non sei manco troppo simpatica. Ma io ti amerei anche se fossi una mendicante o Garcibalda. C'hai pure il nome che fa schifo. Per fortuna che almeno sei miliardaria. Vorrei continuare su questo filone dell'amore. L'ultima poesia della prima parte, che si intitola Tesoro ed è un esperimento con le rime in oro. Io sono d'argento e tu sei il mio oro, perché continui a cantare quel cazzo de coro? Per favore dimmelo, te imploro, dove hai messo il barattolo de pomodoro? In piscina era pieno di cloro, scusa se puzzo che coro. Tu me odi e io ti adoro, ma guardami bene, te sembro moro? E dai, e bruciate quel poro, se mai domani non m'addoloro, sei vestita de nero, me pari Zoro. Spero che quest'estate ti affoghi a San Teodoro. Dai, girate un po' che te defloro. La forfora in testa tua sta come lo zucchero a velo al Pandoro. Sei in cofano, pari in pacchetto de Marlboro. Non malità addosso se non moro. Lo sai dove te lo devi ficcare quel sicomoro? Occhio, però, che se me lo maneggi troppo, io... Favoloso! Chi è il prossimo poeta? Io ho un'idea. Eccolo, Retumno de Re, il re de Tumbi. Retumno. Dopo 7 anni arrivai ai 15,
Fu lei della mia prima candela, sostituito il mio lemme e del motorino. Ed il mio primo bagno senza ciambella. Dopo 10 anni arrivai ai 15, anni oscuri, che determinarono tutto l'andamento di quell'età, e cioè cambiarono l'itinerario del 907, prolungandosi dalla storta. Oggi ne ho 29. Era il 64, il 47. Sì, 47. E per chiudere il primo ciclo, scusate, ma leggo questa. Il treno oggi era. Oggi il treno era così. La gente parlava, la mamma diceva, faceva lettere e testamento. Ero seduto in un posto di seconda. Alla mia destra avevo una persona molto sinistra. Alla mia sinistra un uomo pallido. Alla mia destra un mago con la sua valletta tagliata in 3 pezzi nell'armadio. Alla mia sinistra un cane molto alto. Alla mia destra una coppia di sposi che non andavano da nessuna parte. Alla mia sinistra 3 galline sul collo. Alla mia destra Ambarbaccio Cicco. Alla mia sinistra una 500 Fiat tamponata. Alla mia destra 25 Boscato. Ero felice di questo scompartimento. C'era molta allegria. Parlavamo tutti insieme, fumavamo tutti insieme. E... Vai. E mangiavamo. Mangiavamo tutti insieme delle croccanti fette biscottate. A questo clima in India concessò di esistere quando arrivavamo alla stazione di Venarotta, un paese di 1328 abitanti nella stagione estiva. Lì scesero tutti e a quel punto io, che dovevo scendere a Budapest, rimasi solo. Mi inginocchiai e urlai in silenzio parole gesticolanti dall'interno del mio essere passeggero. Però è meglio dopo, no? Perché non è un altro. Dove guardi? Non è finito, è a casa. C'è un giro per dove guardi? Partire il compressore. C'è Stefano del Casit Performed. Eccolo! Stefano X Ricci! Basta platea, buonasera! Buonasera! Tu sei la platea, tu sei la platea. No, io sono platea, quella oro con le rime pure il genio. Questa è per dire esperienza di premessa. A chi sta il telefono? No, sto a cercare. Ma non ce vede, ma che leggi sul telefono? È la prima volta che leggo da un telefono. Chiamami. Messaggi WhatsApp, non poesie, dai. Ce leggo, sì, senza occhiali e senza leggino. Chi è? Ecco. La lettera per pagina. Questa è dedicata al Tuvarish evangelista, è finito, sei andato? Stava qui, davanti a te.
È l'uomo mascherato. La mascherina. Si intitola Quando ce l'ho, ce l'ho. Questa è serie, eh? Questa è serie, questa è serie anni. Ho preso cinghiato un cinghiale che grufolava nella mia immondizia con la sua prole, senza pudicizia. Ho preso a cingolate un cingalese che attraversava forse un po' sbadato mentre passavo col mio caro armato. Ho preso a bacchettato un bacchettone che mentre gli facevo una fellazio mi ha detto che ti fava per la Lazio. Ho preso a pizza in faccia un bissardone che mi voleva fare contravvenzione perché con il Green Pass ben stretto in mano passo pure col rosso e con romano. Però sono zelante con Zelensky, a lui gli do armamenti belli presi. Se la missione è esportare missili, se la missione è esportare missili e importa meno importanti possibili, combustibile. Ed è un impasse restarsene impassibile, vige la regola del restare vigili. È la democrazia che va in smart working e fa la guerra da remoto in leasing. E viene a dire che non è tutto marketing. Prendo ammalato tutti e quattro i maneschi. Paolo, detto la serie. Questa è senza dito. Ma è finita, è finita. Era finita. Era sentita. Allora perché? Dopo 9 mesi nasce. Da una figa fuoriesce. Come vede il mondo strilla, che la vita già la stila. Per mangiarci uscire una zina, per dormire ascolta una ninna. Caga dentro a un pannolino, piagne se ha la buona pancina. Non lo porta la cicogna. Cosa sogna quando sogna? Sogna quel che sogno anch'io, di tornare al luogo mio, caldo, morbido, accogliente, dove non pensare a niente. Siamo ancora nella culla e già aspiriamo al nulla, senza manco sospettare che tagliati da campare ne saremo circondati ogni dì da tutti i lati. È finita, Potevo sul cazzereccio. Ah, bravo. La morte, la morte. Ho detto con le spalle. C'è dell'altro, dai. No, con gli occhiali. Poi la morte. C'è qualche richiesta. La morte. Poi c'è signore, c'è un altro giro dopo. O dici che basta, basta così. Io fare una cosa sostenibile. No, è proprio, è come proprio l'avete sentito. Troppo intellettuale, signore. E tutti sono poi ignoranti, lei è intellettuale. Sono poi ignoranti. Faccio pausa. Mi disgusta nel meglio. No, fermo. Che respira. Faccio, va. Fanno le orecchie. Sì, sì, sì. Aspetta. Dobbiamo salutare, aspetta. Che immagino. Oh, leggi. Buonasera. Arrivederci. Noi siamo sempre qui e tutte le sere. Ecco la canovazione. Non è vero. Siete liberi, arrivederci. Voi. Sono salvati. Ma io adesso lo devo di tutto. Tira fuori il mio è uno sporco lavoro, ma
fanno via pure questi due, le mandano a casa la grande richiesta di mio. Ah, sì. vi rileggo per chi non è avvezzo. Una cosa necromanti. Ma dal tuo libro questa. Sì, ci vedi bene un libro, sì. Il tuo libro. Il mio libro, sì. Mi sentirebbe un leggio, ma purtroppo non c'è. Necromantic. Quando tu eri viva mi negavi il sesso, mentre adesso che sei morta e te sepolta, lo facciamo così vario e così spesso che impazzisco di piacere ogni volta. E non nego che ti preferisco adesso, anche perché ti ho cavato tutti i denti. Non c'è rischio che mi chiami il giorno appresso, e anche se non godi, non te ne lamenti. Se durante l'atto di oscureggio è rotto e mi scaccolo, tu non ci fai più caso. Né ti infastidisce se ti uso e fumo a letto e ti spengo con la cicca dentro il naso. Certo ormai non è più liscia la tua pelle, e l'odore a lungo andare un po' lo scoccia. Ma d'altronde non mi rompi più le palle perché vuoi che prima mi faccio una doccia. L'altra notte la tua gamba si è staccata mentre io ti recavo le tue chiappe e le tette tue da quinta rinforzata sono ormai ridotte a delle informi pappe. Ma in compenso anche col cazzo un po' in pendenza ora posso praticare il sesso anale che non solo non può di resistenza ma se c'è mi va sempre naturale. Non so quanto durerà questo rapporto che già sento diventare rutinario e che fossi stato io ad essere morto non avrebbe avuto se stesso itinerario. Ma una volta che mi hai fatto la tua spoglia so che avrò comunque sempre nuovi amanti che potrò andare a trovare quando voglia sparpagliati in infiniti campagnati. Altre richieste? Un abbraccio? Quella È vero. Il titolo che è anche il primo verso della poesia, quindi era ripetuto, è c'è un cazzo zozzo che mi bussa le monnezze. La conosco io. Chi è che la conosce? Io, la memoria, me l'ha letta lui. Ma che fa da scuola? Te lo giuro, ho detto non è una sera che ero romantico, io l'ho letto lui. Bravo, ha funzionato questo? Sì, bravo. C'è un cazzo zozzo che mi bussa di monnezza, manco come fossi strangolato un cassonetto bello, stracorvo, non è sorta di schifezza, oppure ci avessi spazzolato il gabinetto. Mentre io l'ho usato solo al modo giusto, bello stracormo del bollente sanguinaccio, duro e diritto e rigoglioso come un fusto, sfonda le pregne come fosse rompighiaccio. L'altra mattina ho incontrato sta strappona che si strusciava a sedugliare per il centro, siccome che vista la dietro stava buona, ma porta a casa e tosto glielo butto dentro. Fai portarci tu a testare il cuoio unito. Prima se c'era ne bava tipo di lumaca che pussa come di serraglia ruggita e stata a mollo dentro una vecchia coaca. Poi mi confessa che non può più restare in pregna perché la macchina c'ha avuto un incidente. Per cui non solo adesso caga dalla pregna, ma da guardare è diventata un continente. Per farla breve, quando io lo tiro fuori, un po' che lì che cazzo c'era su quelle pene. E so tre giorni che mostriglio e puzza ancora, mi sa che Rodercio si è infiltrato nelle vene. Invece a lei da quella volta non l'ho più visto e non gli avevo manco chiesto l'indirizzo. Quest'anno è stata la mia unica conquista. Come mi sa che torna un po' attacco a questo. Bravo, bravo, bravo. Stimo puro! Questo è un pubblico stupendo. No, si è più, si è guardato.
guardare. No, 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 no. No, ma io non ce l'ho, sta. Non ce l'hai? Neanche una che basta. Flavio, Flavio, dai, dai, Flavio, Flavio, dai, Flavio, dai, Flavio, dai, Flavio, dai, che dai, Flavio, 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 non sai fare la porca tu, si Dio vai. A chi sta la porca? La porca! La porca! La chi sta? Flavio! Solo la bocca, solo la bocca. Poi se no, dico la verità. Io pensavo che era una stampella. Dico la verità, ora è il grosso del mondo. Ma così ti riconosciamo, dai, guarda tutti.